Fa 2 giri, Dimmi. fa 2 giri. Adesso di Mandrino 600. No, ma fa 2 giri attorno alla circonferenza? Fa una rampa a scendere, gli ho fatto fare 10 mm di corsa. Un cerchio. Adesso arriva qua, va a 0,5. Quasi finito. A elica. Poi ne faccio anche una sola. No, no, no. Adesso arriva al punto di distacco.